Bene, è giunto il momento di parlare di amore. Tutti noi cantanti dobbiamo parlare d'amore, perché l'amore è una cosa importantissima per la nostra vita di cantanti. Dico, che puttanata la gente. Un attimo, quando la rispondo un attimo. Dico, che stronzale. Tanto lo scangelano poi. Quando la... Stratizzino, aiutimi. Stavo dicendo, scusate, l'amore è il sale del nostro lavoro. Purtroppo io che ne posso sapere dall'amore? Uno che fa questo mestiere va in giro, va per teatri, per serate, e alla fine di ogni serata c'è sempre purtroppo qualcuna che ti ferma per la strada, così ti blocca, e tu che fai? La fai entrare in macchina, abbassi il sedile e vai. Giorno dopo, stessa situazione. Una ragazza, due chiacchiere, entra in macchina, abbassa il sedile e vai, abbassa il sedile e vai. Però poi basta, poi arriva un momento che ti fermi e senti il bisogno di ricominciare a fotti, perché è bello. Allora, dove voglio arrivare? A dire che, ragazzi, è viva l'amore vero, è viva l'amore. E abbassa il sedile. Allora, questa canzone parla dell'amore inteso secondo la concezione zaloniana di amore, che è quel concetto romantico di figa, diciamo, dove però mi rendo conto che in questi anni c'è una crisi terribile della figlia, forse è peggio di quella del 29. E la colpa è di internet, la colpa è che non ci conosciamo più. E questa canzone rappresenta proprio questo, l'incontro in chat, l'amore che non è amore vero. Vai con la base, maestro. Ehi, sono Fragola86, sono di Pompei, tu, tu chi sei? Uè, sono Banana33, ma 33 l'età non è, capisci a me. Da dove dici ti? Te l'ho detto, ti sei già scordato. Io pensavo che Pompei era un verbo al passato. Tu sai, sono in crisi con il mio raga. Oh no! Sono 15, che non mi dice. Ma vedi che pezzo di amore. Dai, vieni a stare qui con me, che ti riempio di te. Basta che poi me la dai. Mandimi una foto. Ce l'hai la DSL? No, no. Con me puoi star tranquilla. Non c'ho manco la parigiella. E dai, mandimela, ti prego. Ok, ora ti linko sul mio sito. Io ti linko dappertutto, baby. Anzi no, ora ti zippo con un jay-pay. Zippimelo, amore. Sto già inziffato di sudore. Per arrivare ci mette un po'. Io, no. Questa saresti tu. Dimmi che è uno scherzo. Dimmi che è tutta una famiglia insieme. Esci fuori dalla chatta, maledetta, e mo' confessa. Sina cessa, e pensare che per te stava la sta. A concetta mia. Stai tranquilla, amore mio. Sei sempre tu la prelidetta. Le donne delle chatte, siete tutte ghiatte. Siete tutte sfatte, quando siete brutte e marridotte. Con i ritocchi, hai foto sciocchi. Concetta mia, i voglia a te. E' stato solo un breve allasso di pura follità. Ma che succede? Non capisco. Si è scassato l'ardisco. Grazie! Grazie!